Father, time to see my new studio! Buongiorno! Make a pizza with an egg bun! Che ci penso io, eh? Farina! Olio! Caciocavallo sociolano! Perfetto! Pasto, per favore! Have fun! Grazie! Pala! Ok! Vai ragazzo! Basilico! Vito! Vieni a mangiare questa pizza, viene! Va bene, caspita! Prego! Et voilà! Vieni a la! Vieni a la! Vieni a la! Vieni a la! Grazie a tutti.